ora in onda Potere al Popolo. Sono Walter. Evidentemente il Corano non l'hai letto proprio o non l'hai interpretato nel modo corretto. L'Islam è una religione di sopraffazione, il Corano è un libro di guerra, perché l'unico scopo dell'islamico, non diciamo l'islamico comunque, è quello di sopraffare e di imporre la religione di Maometto, Abu Bakr, tutte quelle cazzo di robe lì, 600 anni dopo Gesù Cristo, questi qui hanno reinventato il Vecchio Testamento, lasciamo perdere. Comunque il loro compito, se sono islamici, è quello di conquistare Roma, conquistare il mondo, diventare la religione egemone. Quindi qualunque islamico che tale si professi non ha nessuna attinenza con la democrazia. Punto, basta, virgola. Ma un induista, ad esempio, un Hare Krishna, lo potremmo candidare? Queste sono le domande importanti che Sammy Varin vi sta facendo questa mattina e in questo periodo, signori. Va avanti ancora. Sentiamo cos'altro dice. Senti. Io, Sammy Walter, volevo segnalare a quelli di Repubblica che abbiamo visto immagini, chissà quanti, di extracomunitari non lupi che se mangiano i gatti se li fanno arrosto sul marciapiede. È vero. Poi a Lampedusa, quando sono arrivati tutti questi ingegneri, professori, iperlaureati, cervelloni, sono spariti tutti i cani. Però col cazzo che hanno scritto qualcosa questi comunisti di Repubblica. Oh, a Greci, dategli in corpo, fammo tornare i colonnelli. Vedete l'effetto della rassegna stampa di Sammy Varin in onda dalle 7:30 alle 9:30 ogni mattina su questo canale. Mamma mia, come siete inaciditi. D'altronde sì, c'è voluto il cagnolino osso di serra sbranato dai lupi per far parlare il quotidiano Repubblica, che forse una soluzioncina per limitare il proliferare dei lupi ci vuole. Ancora il buon mattino da Sammy Varin. Mentre noi cianciamo di lupi e di immigrati, in questi minuti Rubio è arrivato a Roma. Lo sapevate che oggi arrivava Rubio? Forse l'avete sentito, E in questi minuti incontra il Papa. Non aggiungo altro se non dirvi che tra pochissimo parleremo di musica indipendente con un duo elegantissimo, si chiamano Across con la K, Across Music, e faremo due chiacchiere con Giovanni e Pamela, che sono il duo musicale. Subito però, fermi tutti, c'è il Qui Parlamento, ci colleghiamo con Panizzut. Qui Parlamento. Grazie Presidente. Intervengo a nome dei deputati della Lega, in particolare quelli del Friuli, che proprio in questo momento sono alle celebrazioni dell'anniversario del terremoto con il Presidente Fedriga, la Premier Meloni e il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. L'Orcolat è un mostruoso essere che la tradizione popolare del Friuli indica come causa dei terremoti. È una figura ricorrente soprattutto nei racconti della tradizione popolare. Rinchiuso nelle montagne della Carnia, con il suo agitarsi bruscamente provocherebbe un terremoto. Ed è proprio alle ore 21 di quel 6 maggio di 50 anni fa che si svegliò. Epicentro con magnitudo 6,5 fu il monte San Simeone in zona Gemone-Venzone. La scossa durò un interminabile minuto e chi ha una memoria la ricorda come un bombardamento continuo. 990 morti. La scossa fu avvertita in tutto il nord Italia. L'evento sconvolse tutto il sistema di una vita di una popolazione laboriosa con tradizione di antica civiltà. Fu compromesso il tessuto economico e sociale, lasciando un desolato panorama di rovine. Nonostante una lunga serie di scosse di assestamento con un ulteriore grande episodio a settembre, la ricostruzione fu rapida e completa. Non si vede più nessuno piangere il secondo giorno dopo il terremoto, scrisse Gianni Rodari. Quei momenti tragici hanno costituito i presupposti per la rinascita che pose all'attenzione dell'Italia intera il cosiddetto modello Friuli. L'approccio alla ricostruzione post-terremoto fu virtuoso, basato sulla gestione locale, la partecipazione popolare e la rapidità di intervento. Si trattò di una ricostruzione non calata dall'alto, ma gestita con il coinvolgimento attivo della comunità locali. Dov'era e come era? La scelta fu di ricostruire i paesi devastati esattamente nei luoghi e nelle forme originali, rispettando la storia e l'identità locale. L'indole del popolo friulano si racchiuse nella frase dell'allora arcivescovo di Udine: prima le fabbriche, poi le case e poi le chiese. La forte presenza militare in Friuli consentì
operazioni di soccorso rapide ed efficaci, facilitando lo sgombero delle macerie, la riattivazione dei servizi, l'allestimento dei ricoveri provvisori e cucina da campo. Ricordiamo con riconoscenza e ammirazione la figura del commissario straordinario Giuseppe Zamberletti, nominato successivamente ministro della Protezione Civile. Gioca un ruolo chiave nel coordinamento, delegando al governo regionale e ai sindaci dei comuni colpiti i poteri decisionali. Capì che la protezione civile non doveva solo intervenire durante le emergenze, ma organizzarsi anche per prevenirle, basandosi su conoscenze e coordinamento. La ricostruzione del Friuli ha puntato anche a superare la fragilità strutturale del territorio, costruendo abitazioni più sicure e moderne, mantenendo però la paesaggistica originale. Ricordare serve sempre come omaggio alle vittime e come esempio ai giovani della solidarietà di uomini, donne, militari alpine che collaborarono ai soccorsi. Un sistema virtuoso che si rimboccò le maniche subito per la rinascita della vita di un popolo. Il Friuli ringrazia e non dimentica. E Fuarce Friul. Grazie. Qui Parlamento. La stiamo trasmettendo in questo periodo, è musica vera e in questo caso ci rincuora perché vista tutta l'intelligenza artificiale con cui dobbiamo fare i conti ogni giorno. Questo duo si chiama Across Music, Across con la K,
c'è Giovanni e Pamela che ci tengono compagnia per qualche minuto. Buongiorno Pamela! Buongiorno. E buongiorno anche a Giovanni, ciao! Ciao, buongiorno a tutti. Allora, vediamo a proposito di intelligenza artificiale, vediamo se ci azzecca. Allora, ho letto proprio con l'intelligenza artificiale che siete un compositore e clarinettista e una pianista concertista che hanno unito le loro esperienze in questo progetto che unisce appunto musica classica e contemporanea, jazz e improvvisazione, atmosfere cinematografiche, ma anche linguaggio pop strumentale. Pamela, ci ha azzeccato l'intelligenza artificiale a descrivervi così? Questa volta sì, direi, assolutamente sì, anche se noi siamo, come dicevi giustamente, dei musicisti veri, perché insomma la qualità dell'arte sta nella concretezza che viene da uno studio e da una passione autentica. Quindi roba vera, no? Perché adesso davvero, io sto scherzando, ma adesso ti chiedi anche quando stai parlando con qualcuno se stai parlando con una persona vera. Sembra pazzesco, ma è così. Quindi Pamela Burrini e Giovanni Pecchioli compongono questo duo che si fa chiamare Across Music. Abbiamo ascoltato il pezzo La porta delle nuvole e lo stiamo sentendo in questi giorni proprio perché è molto evocativo e sembra veramente aprire, propedeuticamente aprire questa porta e capire dove ci porta la porta e capire che cosa, come per dire, questo è soltanto l'inizio, il bello deve ancora venire. E allora chiedo a Giovanni cos'è successo nelle vostre vite, come vi siete incontrati, incrociati, che cosa vi ha spinto a mettervi insieme musicalmente proprio in questo periodo in cui appunto c'è l'intelligenza artificiale, ragazzi, ma siete fuori posto, fuori moda, fuori tempo. Giovanni, a te. Allora, che dire, si è detto bene, perché nel senso che tutta la motivazione che fa partire questo duo nasce più che altro da noi, nel senso, senza troppo volere inseguire mode, inseguire successi, inseguire il lavoro, nel senso, noi suoniamo già tantissimo in tantissime circostanze, quindi non è che ci manca le occasioni di suonare in pubblico così, e quindi questo duo, questo progetto nasce appunto dalla volontà anche di fare qualcosa di bello che ci faccia stare bene in primo luogo a noi, e speriamo che questa cosa poi venga ovviamente recepita anche dal nostro pubblico, ma principalmente è una cosa fatta anche per noi perché serve, perché nella vita serve sempre anche dei momenti in cui stiamo bene, che sono tanto rari, tanto complicati da raggiungere, ma ci devono essere. E quindi niente, poi Pamela la conosco da una vita, ci conosciamo come diciamo sempre da quando c'erano ancora le lire, nel senso eravamo ragazzi nello stesso ambito qui fiorentino, nelle stesse scuole insegnavamo, collaborazione, insomma siamo sempre stimati, e dopo tante altre collaborazioni un paio di anni fa è venuta anche l'occasione di fare sul serio una bella cosa, e il nome appunto Across Music con la K e 2S ovviamente ci è sembrato anche la parola più giusta per riassumere tutte le intenzioni, nel senso che è come siamo noi, nel senso che partiamo come musicisti classici, però poi suoniamo, ci piace cibarci di musica di ogni genere, e quindi tutta questa commistione probabilmente esce fuori in questa maniera, in questo mio brano che across appunto attraverso, una cosa che non sta ferma, che attraversa tante dimensioni, tanti colori, tanti luoghi, insomma ci può stare bene quello che ognuno preferisce, certo. E poi appunto questo è solamente l'inizio, perché il 22 maggio uscirà l'album Across Music e quindi saranno altri 12 brani, compreso appunto il singolo Across Music, che racconteranno forse ancora in maniera più completa questo across, questo attraversamento. Avete sentito, signori? Quindi tutto nasce, ed è bellissimo riconoscere questa cosa alla fine, e da
è un brutto termine, l'egoismo del musicista, perché questi suonano per se stessi, suonano per piacere, non hanno cercato una confezione, un regalino ben messo, tutto colorato e impiastricciato bene per voi affinché ve lo gustiate, ve lo compriate, ve lo scarichiate, magari poi esce anche il CD, eccetera. Non gliene frega niente, loro l'hanno fatto per stare bene loro, ma il vero musicista, il vero artista è quello che sta bene facendo la musica che gli piace e riesce a percepire ciò che la gente vuole. Questo è il segreto del vero musicista. E grandi successi sono arrivati con canzoni che mai si pensava, perché uno l'aveva fatta così perché la sentiva e ha sfiorato le note giuste, le corde giuste. Per cui, fuori posto, fuori moda, fuori tempo, Giovanni e Pamela a Cross Music escono con un album, ormai non manca molto, tutto musicale, tutto strumentale. Chiedo a Pamela, che abbiamo recuperato che era caduta la linea. Pamela, Sì, eccomi qua. tutto musicale, tutto strumentale, non cantate? Perché noi valichiamo la porta della valenza semantica. Ognuno, chiunque ci ascolti, può trovare un significato affidandosi soltanto alle vibrazioni che questa musica splendida gli regala. Le parole avrebbero relegato a un contesto specifico, ristretto e legato alla semantica delle stesse. E noi abbiamo voluto valicare anche questa porta. In più direi che sicuramente il fatto che Giovanni suoni uno strumento a fiato, diciamo che la voce dello strumento è proprio lì. Ecco, quindi ci sembra di fare una cosa fantastica. Chiaro che siete dei pazzi furiosi, perdonami, perché come pensate... Assolutamente. Sto ridendo, sempre. Naturalmente. Come pensate che le radio vi trasmettano? Lo dico per me, sai perché? Perché io appena ho sentito il vostro pezzo ho detto immediatamente lo metto in rotazione, perché io conduco una rassegna stampa dalle 7:30 alle 9:30 e ogni mezz'ora ho un intervallo musicale proprio che si deve adattare a una rassegna stampa, quindi non vi metto certamente il rapper e mando solo artisti indipendenti, tanto per cui appena ho sentito il vostro pezzo immediatamente inserito in rotazione in rassegna stampa, e appena esce l'album non pensate di salvarvi, appena esce l'album sarà tutto in rotazione. Ma come mai pensate di andare in onda su Radio Italia, su Radio DJ, su Radio Dimensione Suono, eccetera? Non ditemi che ci siete riusciti. Non lo so se ci siamo riusciti, ma io sono convinta, e anche Giovanni, perché ne parliamo spesso, che la potenza comunicativa della musica vada al di là delle mode, e i grandi che hanno fatto la storia della musica hanno sempre alzato la testa e sono andati contro la tendenza che era quella diffusa. E noi li amiamo questi grandi assolutamente, che vanno contro le mode e che cercano di farla loro una moda, come molti ascoltatori cercano di fare, cioè molti ascoltatori seguono noi e altre poche radio che non ti ingorgano di sempre gli stessi artisti e cercano di trovare qualcosa di veramente singolare, e poi magari schiacciano il tastino condividi e mandano il video ad amici, parenti, dicendo cavolo, senti questi, ed è la cosa più bella, è il riconoscere i talenti come si faceva negli anni 70 e 80 nelle prime radio libere, quando non c'era nessuna imposizione da alcuna casa discografica, decidavamo noi quale 45 giri mettere in onda, e se poi faceva successo era merito anche nostro. Cerchiamo di cambiare le cose? Non lo so se ci riusciamo. Fatto sta, Giovanni Pecchioli e Pamela Burrini a Cross Music, scritto con la K, sono coraggiosi ma soprattutto bravi musicisti che io vi invito a seguire, anche perché se fate dei live
qui bisogna venirvi ad ascoltare. Giovanni, cosa bisogna scrivere per cercarvi, per sapere se fate dei live? Magari ne avete già qualcuno in programma e non me lo dite? Dimmi, Giovanni. No, ancora lo stiamo programmando, ancora non siamo usciti, perché appunto a noi ci piace fare le cose per bene. Poi volevo aggiungere al discorso tuo, non è che noi vogliamo né fare niente di particolare o di inventare niente, ma noi siamo così, e quindi questo progetto è l'espressione nostra di come siamo noi come persone, come artisti, come Giovanni e come Pamela, e quindi è quello, non possiamo fare altro, perché se sarebbe una cosa finta, no? Nel senso, quindi siamo musicisti, lavoriamo per tantissimi progetti, e questo invece è come siamo noi, e speriamo che piaccia, ovviamente, però senza, ti ripeto, la partenza è fare una cosa che ci piace a noi, ci fa stare bene, e poi il resto verrà, tutto qua. I live appunto stiamo cercando di organizzarli tramite canali, ovviamente non quelli mainstream, perché non facciamo il tormentone estivo che va a quello che una volta era il Festival Bar, per intenderci, e quindi sono altri canali. Appena ci saranno le date le pubblicheremo, e potete seguirci su tutti i canali social, Spotify, Facebook, Instagram e TikTok. Poi ovviamente l'album e il singolo è e sarà su Spotify, Apple Music e tutti gli store, e poi c'è ovviamente il video del singolo sul canale YouTube di Across Music, e appunto facendo ricerca Across Music, oppure Pecchioli, Burrini, Giovanni, Pamela, insomma si sa, al giorno d'oggi le ricerche di Google sono infinite, e si arriva sempre a quello che è il nostro discorso. E allora, signori, se siete stanchi dei soliti discorsi, è il caso di cambiare musica. Across Music. Giovanni Pecchioli, è stato veramente un piacere. Piacere mio, grazie a tutti. Pamela Burrini, restiamo in contatto. Appena esce l'album, mi raccomando, fatecelo avere, lo buttiamo subito in rotazione, ok? Senza dubbio, grazie mille. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. A proposito di robe genuine, cose buone e naturali, io, perdonatemi, non riesco a copiare RTL o altre radioloni, non ce la faccio proprio. Ragazzi, non ce la farò mai, ho decine di WhatsApp arrivati al 340-6709-659, USA Iran, possibile accordo con permanenza al potere dei leader islamici terroristi. Ricordiamoci quando USA diceva alla gente: scendete in strada a protestare, noi vi appoggeremo, e le manifestazioni di gioia degli iraniani in Italia. E poi prosegue Maurizio, ma hai ragione, posso dirti che hai ragione, però noi vorremmo anche prenotare le vacanze. Cioè, puoi dire che hanno vinto loro? Ha ragione, Caruso rompe le palle, c'è una sollevazione, Antonino Danna, verso il tuo ospite della sera, forse, ma non lo so, ma c'è tutte le sere? Spero di no, una volta alla settimana, come faccio anch'io del resto con alcuni ospiti, ritornano dopo una settimana. Luca dalla provincia di Brescia: concordo con l'ascoltatore riguardo Caruso, tutte le sere il suo punto, tutte le sere, bannato anche da Radio 24, però lo stesso vale per tutte quelle persone, sempre le stesse, che ogni giorno sono in trasmissione. E su questo, Luca, hai ragione anche te, però il più veloce prende la linea. Siccome noi apriamo le linee per 5 minuti, 10 minuti a volte in alcune trasmissioni, effettivamente poi magari sono sempre gli stessi, però mi scrivete decine di WhatsApp e centinaia di mail, quindi gli ascoltatori ci sono, candidati di qualsiasi etnia, ma no velo, no Corano, no moschea, scrive il razzista Silvio da Torino, razzista naturalmente in senso buono. Candidati musulmani? Sono dei cavalli di Troia, scritto maiuscolo, che entrano nell'organizzazione e che da dentro te la distruggono. Attenzione, perché in questi giorni stiamo parlando, visto che ci sono le elezioni a fine maggio, 24 e 25 maggio, in importanti città. L'anno prossimo ci saranno quelle nazionali, candidare anche immigrati, certamente regolari, ma che lancino magari dei messaggi anche di amore per la propria terra, che non significa dimenticare dove sono nati, dove hanno vissuto fino a qualche anno fa, ma adesso è questa la loro terra, e quindi
Si può fare una via di mezzo o devono parlare arabo per candidarsi? Benvengano. Se è un musulmano o una grande donna come Suad Sbai, benvengano. Certo, ma ti ho detto, bisogna semplicemente veicolare un messaggio differente, che è quello di parlare arabo e mettersi il velo. È soltanto questo, con tutto rispetto assolutamente per le altre religioni. Caro Sammy, non capisco né concepisco che la Lega in primis non applichi la legge che pretende che persone di altre confessioni religiose debbano firmare l'intesa con lo Stato italiano. Ci proviamo. Articolo 8 della Costituzione. L'Islam, lo ricordiamo, è l'unico che non ha mai firmato neanche la Dichiarazione universale dei diritti dell'uomo. Ci sarà un motivo, non possono godere del riconoscimento giuridico ufficiale italiano se non firmano. Manca solo l'Islam. Brava Luciana ad avercelo ricordato. Ancora WhatsApp, ragazzi miei. Roberto mi manda questa fotografia, c'è la Schlein e Rosy Bindi. Parteciperemo volentieri, ma vogliamo fin da ora garanzie che non verremo molestate. La donata degli alpini. Che spiritoso, veramente spiritoso. Un altro messaggio audio sul cursore, sentiamo un po'. Buongiorno, in merito alla manifestazione di Bologna. Allora, è stata convocata in piazza Galvani perché è la piazza storica della destra da sempre, o quella o piazza Santo Stefano, è stata portata a piazza della Pace, che è di fronte allo stadio Dallara. Sicuramente dal punto di vista del controllo del territorio questa è più agevole per impedire che i soliti facinorosi combinano dei disastri, e questo è il motivo. Ciao. Grazie caro, quindi non hanno scelto i centri sociali di mandarci lì per farci la festa, meno male. Chiaramente ne sappiamo qualcosa anche noi, non è la manifestazione della Lega questa sulla remigrazione, ma anche la Lega ne ha fatte di manifestazioni a Bologna, e ben ricordiamo. Buongiorno, nessuno ricorda il contributo dato al Friuli dopo il terremoto di 50 anni fa, Mary, no, contributo degli alpini, brava Mary avercelo ricordato. E poi ancora, mamma mia, sì, le case le diamo a chi ha bisogno, ai Roma, ai neri, agli islamici, agli uruguaiani, agli indiani, se ce ne avanzano agli italiani. Gli alpini sembrano degli stupratori, dei delinquenti, dei ladri, degli assassini, poveri vecchi alpini. Invece di fare il saluto imparato, facessero il segno dell'ombrello, così non si offende nessuno. Cristo è diventato un razzista, non lo sapevo, sta commentando le varie notizie della rassegna stampa. Praticamente Rubio riceve i più acerrimi guerrafondai, speriamo che faccia solo finta di ascoltarli. La Russia non è un nemico per noi, chiaro Meloni? Tantissimi messaggi, ragazzi, siete forti. Salve illusi, questa è la giustizia che hanno voluto gli italiani, giudici intoccabili, pertanto non ne vogliono sapere più nulla di questa vasura. Enzo, non ho ben capito cosa sia la vasura. Buongiorno, volevo chiedere per cortesia dove si può trovare l'esposto del dottor Tarfusser per l'intero. Bisogna chiederlo a Giulio Cainarca, e lo ritrovate chiaramente sul sito di Radio Libertà, c'è anche la sua mail. Me ne vado. Non posso che ringraziare Simone della Pazienza, tutti voi per il grande apporto quotidiano che date a questa radio, ma è una minaccia. Io ritorno domattina alle 7:30.